Che è più bella io e lei? Ma soprattutto non andate al fiume, ci stanno i opaci Quando c'è un fuoco acceso c'è sempre qualcuno che racconta la storia E passaggerà Voglio portarlo alla gru Non sarà facile Un fiume ha una vita E il suo scuro genera una storia fatta di passato, presente e futuro Grazie